Era un amore appassionato Si chiama Ate, è tutta la mia vita Ma anche... Sei una schiava, non potrai sposarlo mai Proibito Vieni con me Ate non può essere suo amore Non voglio sposare Ottavio Non hai altra scelta Significa potere Le hai chiesto di essere la tua concubina Non rivolgerti a lei in questo modo Dovrai obbedire ai miei ordini Loi ti spezzerà il cuore Il tormento di un uomo Non puoi lasciarlo Tu mi ha Non me posso amare, è un buzardo Che amava Maledetta Fino alla follia Domenica e lunedì Un grande evento Nerone